Ascolta ma non me la davano mai, ma quante donne hai avuto? 6-7 E basta? Sì e basta Ma compresa le mignotte? No no aspetta le mignotte sono di più Io sono andato con mio cognato due anni fa per Natale Ah sì? Sì sì sì, lì mi vendo c'è freddo, mi ritiravo e mi ritiravo Non riuscivo, perché sono fredde sono Non viene fuori, mi fanno stifo Fuori, è freddo, scusa eh, come fa a tirare l'uccello? Non ti tira, mi dice freddo, si ritrinse Ok, è normale Scusa, un mio amico addirittura l'avete messo a te così fuori, si è gonfiato Questa è una partiletta, è veramente vero, è successo, è veramente vero Però giustamente Sono tutte tutte le metterle, la mamma rapida sotto Sono tutte e le sorelle Ah ecco E le sorelle, eh Poi tutto il resto, va bene Di mamma ce n'è solo una, di donne ce ne sono tante E io sono stata con una di 40 anni Perché da quanti ne erano, ho capito Dei 39 Ah eh No, sono stata una con una di 40 anni E quella più vecchia che hai avuto? No, non è che la torta, 43 anni Ah E' vero Giustamente, gli anni passano per tutti Non riesco a cambiarlo perché voglio bene Se trovo una di meglio Farei male a lei Perciò io quella di meglio la sfrutto e basta E vi tengo sempre a me Sei una cinima, cazzo Ah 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 che non ti tirano neanche, non gli senti che ha fatto niente, io l'ho soddisfatta, poi il giorno dopo mi ha chiamato, mi ha detto che mi volevo vedere, quando l'ho rivista era sempre come un altro, allora io ho detto, tu sei un infermiero, sei una puttana, a me non mi ha chiesto soldi, perciò se la porto. E quella dove la consideri? Tra le sette o tra le puttane? No, no, tramite la mia compagnia, la compagnia del bar, sai, quando ho preso... Sì, no, dico, ma quella che è la cosa, mi hai detto che hai avuto sette donne, e tra le sette o fa parte delle puttane? No, tra le otto, perché quella è una in più, perché sette più una fa otto, dopo te l'hai... Diviso due? Diviso due fa quattro, per tre? Per tre, sei, no, aspetta, 8 per tre, 8 per tre, 8 per tre, 8 per tre, 8 per 2, 6, 18 per 3, 24.